Senti a me Tano, senti a me. E tu Filiberto, non hai mai alcun turbamento che ti affligge? Come fai a essere così sereno? Non ho nessuno! Scopo e sono felice! Signori, per cortesia, per cortesia! Tano, senza pausa. Non ho nessuno scopo e sono felice. Non ho nessuno scopo... Non ho nessuno scopo... Senza pausa, Tano, senza pausa. Non ho nessuno scopo e sono felice. Scopo e sono felice! Ah sì, scopo è fottetino.